partiti qui al salvuccio rau per il match tra orsa barcellona e nuova peloro e al quinto minuto ci prova cresa fulli con un tiro scavetto che sorvola l'incrocio dei pali e all'ottavo minuto pericoli per la retroguardia dell'orso a barcellona con il tiro cross dalla sinistra deviata in angolo da paratore all'undicesimo su una possibile fallo da rigore l'espulsione per la spada incredibile quindi l'orso che rimane in dieci uomini abbastanza dubbia l'espulsione della spada punizione per la nuova peloro con la parata in due tempi da parte di paratore al 34esimo l'orso a barcellona si sblocca con milo bugolo la sua spizzicata di testo sugli sviluppi di un bel calcio d'angolo la spizzicata del falso 9 dell'orso a barcellona e il vantaggio e al 39esimo il tiro di esterno di mendulia che si accentra e fa partire il sinistro che sorvola l'incrocio al 41esimo il tiro cross dalla sinistra e il portiere paratore dà sicurezza alla retroguardia con una presa precisa termina sul risultato di 1 a 0 la prima parte di gara grazie al gol di bugolo in via i secondi 45 minuti qui al salvuccio rao stessi 11 per la squadra di mister carmelo piri e giuseppe salvo al ventesimo fraseggio dei giocatori della nuova peloro e il tiro di ospiti che sono pericolosi al ventisesimo un tiro cross dalla tre quarti ancora del centriampista della nuova peloro al 32esimo il tiro da fuori area di torre la traversa piena al 43esimo pericolo per la retroguardia dell'orsa il colpo di testa fortunatamente alto sulla traversa si salva qui l'orsa in un momento di confusione e al 90esimo l'espulsione anche del giocatore della nuova peloro per comportamento pericoloso la nuova peloro che rimane anche in 10 quindi 10 contro 10 contro un'orsa che rimasta in 10 per gran parte di gara termina con il risultato di 1 a 0 una gara combattutissima per 95 minuti e la vittoria che va all'orsa a barcellona una gara sudatissima grazie al gol di milo bugolo si guadagnano altri tre punti e consolidamento della terza posizione in classifica il girone c della prima categoria grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti